Quando iniziamo? Sto registrando adesso. Mi il Luna, quali vuoi? Siamo arrivati. È così. Ah, è troppo carino. Sul mio canale, oppure benvenuti! Se è questo il primo video, guardate qui sul mio canale. Io sono Ipek vivo in Italia da molto tempo, sono un'autrice e pure creatrice di contenuti. Questo sarà il vlog per farvi vedere. La mia vita quotidiana in Italia qui, come una turca, così potete capire come va la vita in Italia più o meno. In questo video voglio parlare in italiano. Sicuramente che faccio tanto errori, quindi oddio, un po' paura devo mettere questo. Però se volete mi potete correggere. Anche, non c'è problema. Per favore non criticarmi senza pietà. Adesso, in realtà, io stavo scrivendo il mio nuovo libro, che forse uscirà. Quando uscirà, no, non lo so, forse dopo sette mesi, così, sette mesi, sicuramente che ci metto. E mio marito adesso fuori perché ci sono qualche lavoretta riguardo una moto che io non capisco nulla, però c'è anche solo oggi. Secondo me fuori fa veramente caldo. Io voglio preparare le monade per lui. E dopo voglio uscire anche io. Perché lui piace tantissimo le monade che faccio io. Quindi andiamo in cucina e facciamo queste le monade. E dopo continuerò questo perché adesso, secondo me, basta. <ride> Un bel bicchiere per mio marito. Secondo me, usare questo lui non è così carino, però per una volta, secondo me, può usare questo bicchiere. Eh? Dai, dai, può usare perché fuori c'è tanta mosche e anche polvere. Quindi è meglio un bicchiere con copertina, penso. Sì. Mettiamo anche un po' di ghiaccio. Quale vuoi? vuoi questo o questo? Questo o questo, ah. <ride> come hai capito che facciamo, eh? che facciamo e come hai capito? Iniziamo con questo? Eh? Qua, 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 sì. Eh? Questa non prende nulla nulla, Lunetta. Cambiamo? Luna? Cambiamo? Aspetta, mammina. Questa è meglio, che dici? Meglio, secondo me. <ride> Vediamo, guarda come funziona lunetta, questo Questa funziona Lunetta, eh. Giusto, mammina, questa è meglio abbiamo fatto un acquisto che non ci voleva l'ultima volta su Shin eh? mamma brava <ride> brava aprimi qua aprimi qua sei bravissima sei liberato da tutti questi capelli Abbiamo deciso di fare barbecue, adoro il barbecue veramente, però non è solo perché è il carne, come vedete ci sono tantissime verdure che devo preparare adesso. Una cosa che voglio dirvi assolutamente, non so come ho aspettato ieri sera. Ho guidato la moto per la prima volta nella mia vita. Mm, quando penso, sono troppo felice. Non ho mai pensato di guidarla una moto. Se devo essere sincera, io pensavo sempre. No, cose che non posso fare io possono fare tutti però io no io no io no c'è un amico di mio marito si chiama antonio lui piace tantissimo la moto 50 ogni estate fanno una festa si chiama febbre 50 quindi oggi è il giorno di febbre 50 e stasera all'improvviso me ne ho detto che ma tu vuoi provarla di solito io rispondo: no, non, è, non fa per me, però non lo so. Ho detto all'improvviso: sì, perché no? Forse posso guidarla anch'io. <ride> non lo so come ho fatto ancora, però non ero da sola. Io stavo davanti e Fabio era dietro di me. Praticamente eravamo come, <ride> come due orsi. Fabio mi ha detto: come si fa? come si guida questa cosa come una bicicletta però devi fare questo attenzione a questo questa gas questo freno, e dopo ho capito come funzionano però non lo sapevo che mi piacerebbe così tanto volevo accelerare accendere, non volevo fermare per niente volevo fare un altro giro e dopo um, ho detto hai visto che mi sono scoperto un'altra cosa di me di me stesso che non lo sapevo nulla se troverò uno bellissimo come piace a me posso comprarlo mi piace così tanto non me l'aspettavo da me sono pronta adesso non vedo l'ora di uscire non vedo l'ora di andare a febbre 50 non lo so che mi fanno gli italiani però ci sono tante cose che ho imparato di me stesso. Non lo sapevo che io sono una persona così... Com'è così? Ok, se devo aprire un po'. Prima, vedendo le cose, potevo dire sì e no. Non fa per me, questo mi piace, questo... Non penso che mi piacerebbe, però senza provarla. Adesso come faccio? Se anche uno no per me, io non dico prima no, come ieri sera, dico perché no? Invece di dire no, aggiunto qua un'altra cosa, un'altra parola che mi cambia la vita perché prima provo e dopo posso decidere. È una cosa veramente importante per me. Questo è successo grazie agli italiani. E dando a mio marito modo di vivere o altri qua. Mi fanno sempre pensare: ma Forse posso fare anch'io, forse mi piace dopo. O se anche non mi piace, per saperlo che non mi piace, prima devo farlo, devo provarlo. Quindi, 100% posso sapere: è una cosa, non fa per me. O sì, una cosa che fa parte di me, un po' strano quando penso. Ieri sera quando guidavo la moto, dentro di me volevo fare di più, veramente volevo fare di più, volevo guidare di più. Una cosa mai pensato di me stessa, una cosa bellissima, una cosa veramente bellissima. Troppo freddo. Il mio cervello si gena. Questa volta abbiamo preso tre caschi perché questo sarà per Emanuele, lui non ha. E siamo pronti. Amore, vieni un po' qua perché... Ah, ok, così meglio. Siamo arrivati. Sì, sì. Ma questa casa non è questo, qua. Troppo bella, guarda quanto è così. Quando iniziamo? Adesso è mezzogiorno però, eh. Sì. Ecco, è la prima Registrando adesso. Ecco la nostra moto, è la moto di Bud Spencer. Gli italiani ovviamente conoscono il film Altrimenti ci arrabbiamo, uno dei grandi film del cinema italiano. Anche io l'ho guardato molte volte, soprattutto la scena di Bud Spencer in moto era fantastica. Detto questo, è il momento dei saluti. Grazie, noi ci vediamo nella nuova puntata. Ciao ciao!